Mascara, riaprite il segnale a Tonga, un altro gol meraviglioso di Mascara da quasi metà campo, ci ha preso gusto, 1-0 Catania. Favoloso Mascara che non segna più gol normali, a pochi passi da Quagliarella che è in panchina, sta segnando come l'attuale allenatore, o meglio giocatore dell'Udinese due o tre anni fa, un gol bellissimo come il gol di Maradona al Verona se non sbaglio col Mancino dalla linea di metà campo per come colpisce il pallone. Guardate con un leggero collo esterno, lo tiene basso, lo fa finire poi alle spalle di Belardi, Mascara nel giro di 15 giorni ha segnato un gol più bello dell'altro. Genova!